Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Credito zero! Eh, ma io ho ottenuto i soldi! Ma stavano 60 euro, 50 euro! Ma che stia a dire? Ehi! Ma quando va? Sì, i capuzzi stavano 50 euro! Ma non è soldi, ma no! Aiuto? No, questo è un scambio, perché mi voleva dare il bonus. Questo, ma mi sono andato in due conti. Questo è un scambio. Hai capito che ho fatto? Secondo me c'era l'algoritmo a favore mio, e lui mi ha posato i soldi in due conti. Capito? Ma è successo una cosa assurda, io non l'ho mai vista una cosa del giugno. Scusate. Pazzo, ti puzza la scella, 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 puzza la scella Comprate anche voi La sub con Amazon Prime Punto esclamativo Prime in chat Vediamo se esce Grazie Snake Crazy Grazie mille La fragranza L'emozione Che la maratona abbia inizio Dobbiamo cercare qualcosa La cerchiamo Perché io ho tanta roba qua Uno di questi giorni Ci mettiamo qua e dobbiamo vedere tutto quello che abbiamo E quello che non abbiamo Perché mi sono dimenticato tutto Quindi se vogliamo trapanare Trapaniamo Ok Spero che la qualità dell'audio anche si sente bene Non lo so come si sente adesso Eh sì ragazzi dobbiamo Allora è un po' disordinata Ok Non mi lamento Quello mi potrebbe Tu ci riesci No Proprio scema mamma mia Proprio scema Vai da griglie Proprio scema Tutto stupido Proprio scema Ma che cazzo mi ha messo il mouse? Ma chi mi ha messo il mouse? Oggi ho? Che cazzo mi ha messo il mouse? Che cazzo è? Va bene No ma io non c'è nessuno qua Mi hanno mosso il mouse È impossibile Vaffanculo Ficchia la mazza eh C'è Gesù Cristo Ficchia la mazza Ma becchi Facca la capo Ma becchi Ma lo stai Che si è carlato? C'è la rabbia di questa facca Quello è proprio gru Oh capuzzi ma si scema Ma giù la miseria Mamma mia signori Mamma mia una cosa mai fatta su Aerotrack Mamma mia signori Mamma mia No questa clippata è clippata Maronna mia Mamma mia signori Non c'è la p***na Noi Non c'è la p***na Noi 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 Allora Vado a vedere Ciao Ciao Ehm Ehm C'è la p***na Oh calmati Calmati Ehm Sono il Il tecnico dell'accensore A me mi busso Ma chi te sa Ma che bua a me I sto copesciare fuori Che i p***na Che stanno a fa A cussì E tu mi viene a bussare I che stonchino A cappato I che stavano A cussì Bello Rilassato Coppa A sta cazzo E seggio Ma non vanno I miei morti Chi vieni morti Che la fronte Non c'è un fracido C'è un fracido E tutta la scensura Con tutta la compagnia Pries Mannaggia Tutti i sand Vado a rutto Cazzo Ma mi ha chiamato Corera Ehm Ti trovo a c***a Eccure Ehm Let's go No No Absolutely true Jacob No No Per favore Non scammare Non scammare Che ti fighi tutti gli insulti Non scammare Ti fighi gli insulti Non scammare I do dig Ehm Gotta wait And see Which one Is it going to be Number one or two Here in this case No I gotta wait I gotta wait And Until we know Which one Is it Yeah but You can't go wrong With potatoes As well There's plenty Of foods From potatoes Like one of my Favorites Is potato Pancakes You can never go wrong Forca puttani You can go You can eat those With With You know That way Can always eat them Also with some jams Yeah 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 hello One Okay thank you Alright ladies Sono in una dimensione Alquanto Anonima Oddio La banca è chiusa Ma tenere Mamma mia Orca puttana No Shoot Casut Porco Dio Shoot Casut Mon C'è Il Il Sono in Ogni tanto Mi parte il Bando La Rosso Che è in Me Non Puterà La Figa Poi qui! RONDO VAGA! A vagi di uno non ciò di uno. A vagi di uno non ciò di uno. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Nooooo! RONDO VAGA! Sì! Sì, Sì, Sì!